splendido scenario del Bosco del Cansiglio tra le province di Belluno e Treviso ospita questo progetto nazionale For Italy che ha come ambizione quello di formare una nuova classe di istruttori per creare una bella platea di operatori forestali, di boscaioli, e il posto più indicato certamente qui in Cansiglio. Persone che vengono a visitare il Cansiglio spero notino la differenza da tante altre foreste. Qui ci troviamo in una zona dove Veneto Agricoltura coltiva la foresta, gestisce la foresta e lo fa con professionalità. Se poi pensate che Veneto Agricoltura nelle sue corde ha la formazione proprio a livello agricolo di tutti i settori, potete pensare come si riesca bene a conciliare formazione forestale, formazione delle persone che dovranno poi andare a istruire quelli che mi piace ancora chiamare boscaioli, con aziende che già fanno queste attività, con aziende che coltivano il bosco, con aziende che gestiscono il bosco. Ricordo a tutti che un bosco gestito ha un pregio naturalistico maggiore e ha una sicurezza maggiore. I boschi che non vengono gestiti da persone competenti spesso e volentieri sono cause di dissesti idrogeologici. Veneto Agricoltura gestisce 18.000 ettari di bosco demaniale forestale regionale. Sì, Veneto Agricoltura gestisce questi 18.000 ettari e sono divisi in principali tre corpi diciamo aziendali, uno il Cansiglio, l'altra Foresta di Giazza, l'altra è il Monte Baldo sostanzialmente. Poi ci sono anche altre foreste che Veneto Agricoltura gestisce in Sinistra ed Est Piave, che sono foreste di dimensioni notevoli perché superano sempre i 200-300 ettari. Queste foreste però quando vengono gestite da Veneto Agricoltura, quando si riesce a lavorarle, danno proprio dei risultati ottimi, sia da un punto di vista di essenze forestali che vengono prodotte all'interno, ma soprattutto da un punto di vista di biodiversità. La foresta gestita è una foresta che ha una biodiversità maggiore di una foresta abbandonata. Ora siamo qui per formare gli istruttori per fare esattamente questi lavori, riuscire a entrare nelle foreste, a lavorare le foreste in sicurezza. La sicurezza è la prima delle cose che un vero boscaiolo deve imparare, perché la difficoltà dei soccorsi è sempre una cosa, dei boschi è sempre una cosa difficile. Quindi sicurezza della lavorazione, capacità di comprendere quali sono gli alberi da tagliare e quelli da lasciare. Questa è un'iniziativa che si espande in tutta Italia per dire che cosa sostanzialmente, quanto è importante il settore forestale e quanto è importante preparare dei bravi operatori forestali. Sì, l'Italia è coperta per un terzo da boschi e la maggior parte del legname lo importiamo dall'estero. L'obiettivo del progetto è quello di far tornare in auge la figura degli operatori boschivi, facendo comprendere a tutti che sono degli operatori professionali, capaci e competenti e che, se adeguatamente formati, sono in grado di gestire la più grande infrastruttura verde che il nostro paese ha. Ma perché fino a ieri non erano loro capaci? Non è tanto un discorso di non capacità, è un discorso di riconoscibilità e di visibilità da un lato. Dall'altra parte l'acquisizione di competenze in modo omogeneo e uniforme su tutto il territorio nazionale è sicuramente un fattore di competitività e di sviluppo. Oggi il sistema è molto variegato e in alcune regioni, prevalentemente nel centro e nel sud Italia, non c'è un sistema formativo in campo forestale. Se lei ha un figlio che vuole diventare boscaiolo, come impara questa professione? Oggi in molte regioni l'unica possibilità è quella di andare in un'impresa e di provare. Noi invece vogliamo far sì che ci sia un percorso formativo codificato, uniforme, in cui si acquisiscono le competenze in modo coordinato su tutto il territorio nazionale. Una volta che queste competenze sono acquisite, vengono certificate e sono riconosciute in tutto il territorio nazionale ed europeo. Su base europea questo progetto come si presenta? Questo progetto ha dei forti collegamenti con altri progetti di natura europea perché la qualificazione delle imprese e degli operatori è una delle richieste che viene da parte della politica europea nell'ambito della gestione forestale sostenibile. Prima negli interventi
che sono stati illustrati è emerso come i boschi non sono solo legna con un valore economico. Molta gente ritiene che i boschi valgano molto di più dal punto di vista paesaggistico, dal punto di vista turistico-ricreativo, dal punto di vista idrogeologico. Tutte queste finalità richiedono delle persone capaci e competenti e soprattutto consapevoli del proprio ruolo. Ricordare a tutti che nel Cansiglio nasce questa cultura a livello mondiale, perché il Cansiglio era la foresta della Repubblica Veneziana e da qui si sono cominciate le vere manutenzioni delle foreste. Cercare l'albero giusto per creare il remo giusto nel caso del Cansiglio o la tavola giusta per fare le navi. Quindi una tradizione che continua e che Veneto Agricoltura sta portando avanti con orgoglio. Quindi una grande collaborazione con la Regione Veneto e l'assessorato alle foreste. Assolutamente, ringraziamo l'assessorato alle foreste perché ha sempre riposto una fiducia estrema in Veneto Agricoltura, nei suoi funzionari e nei suoi dirigenti. Mi pare che questa fiducia sia ben ripagata, perché quando si viene in Cansiglio, quando si viene sul Monte Baldo, quando si viene sulle foreste gestite da Veneto Agricoltura, si vede la differenza tra una foresta gestita e una foresta abbandonata.